Di Sandro Penna Sotto il cielo di aprile la mia pace Sotto il cielo di aprile la mia pace è incerta. I verdi chiari ora si muovono sotto il vento, a capriccio. Ancora dormono l'acque, ma sembra come ad occhi aperti. Ragazzi corrono sull'erba e pare che li disperda il vento, ma disperso solo è il mio cuore, cui rimane un lampo vivido, oh, giovinezza, delle loro bianche camice stampate sul verde.